Buongiorno bambini, eccoci qui con una nuova storia, la strega Rossella insieme a Billo e Tobia. La strega Rossella ha una scopa volante che quando le vuole decolla all'istante. Se le giornate sono tiepide e belle riesce a volare fino alle stelle ma il vento là in alto è un po' pazzerello, in quattro e quattro otto si è preso il cappello. Cercano in giro Rossella e il suo gatto il cappello scomparso ma niente di fatto, esclama Rossella per tutti i portenti ce l'ha quel cagnetto lì in mezzo ai denti. Il cane gentile le porge il cappello, un bel copricapo fa anche da ombrello. Poi dice mi scusi vi ho visti volare, se poi ripartite mi fate salire? Ma sì salta su che ci stai anche tu e sala gadula, con arte e magia i tre passeggeri se ne volano via. Che bello guardate un vecchio castello, esclama Rossella stringendo il cappello. Però pensa il cane che vento bislacco si è preso il cappello e ora anche il fiocco. Tra il grano la strega col cane e il gatto cerca il suo fiocco ma niente di fatto. Tutto a un tratto il cane fa ecco ce l'ha un uccellino col fiocco nel becco. Il verde pennuto dà il fiocco alla strega che ai rossi capelli di nuovo lo lega. Poi dice mi scusi c'è una scopa da tre oppure c'è un posto anche per me. Ma sì salta su ci stai anche tu e sala gadula con arte e magia la strega e gli amici se ne volano via. Tra gocce di pioggia e gran nuvoloni volano i quattro fra i lampi ed i tuoni. Rossella è prudente vola più piano però la bacchetta le sfugge di mano. L'uccello ed il cane, la strega ed il gatto cercano in giro ma niente di fatto. Tra canne e ninfee con grazia perfetta spunta una rana con la bacchetta. Cantando cracra alla strega la rende che tutta contenta se la riprende. Vi ho visti arrivare che bello atterraggio non è che potete darmi un passaggio? Ma sì salta su ci stai anche tu e sala gadula con arte e magia i cinque amici se ne volano via. Guida Rossella con grande destrezza la rana fa un balzo e la scopa si spezza. L'uccello e la rana, il cane e il gatto cadono giù. Oi boh che mi sfatto! Vola Rossella sul manico rotto poi sente un rugito un poco più sotto. Sono un dragone e ho una gran fame per cena mi pappo strega col pane. Grida Rossella aiuto aiuto ma il drago affamato la batte col fuoco. La povera strega stremata ed esausta aspetta alla fine crudele ed infausta. Il drago è vicino e ha già dichiarato mi sembra perfetta per uno stufato. Ma ecco d'un tratto davanti al dragone si leva dal fango un orrendo bestione. Con viscide squame e zanne taglienti e piume verdastre e orribili denti il verso del mostro è un grugnito tremendo. Miau bau crack chop. È un suono orrendo. Il mostro grugnisce. Ehi tu pussa via ho fame anch'io la strega è mia. Il drago indietreggia non sa cosa fare. Mostro mi scusi non posso restare impegni importanti perdoni la fretta e zoom via nel cielo come una saetta. La rana e l'uccello il cane e il gatto si tolgono con il fango esclamando vigliacco. Amici miei grazie dichiara Rossella mi avete salvata dalla padella. Il gran calderone la strega gioiosa riempie poi dice ognuno porti una cosa e i quattro amichetti felici contenti vanno a cercare i preziosi ingredienti. Occorre una pigna e poi un fiore rosso, un leggero rametto e infine un bellosso. Chissà che magia, chissà che tesori, ma dal calderone una scopa esce fuori. Con nido e poltrone e acqua corrente si viaggia davvero splendidamente. E Mijica Bula, Bobby di Boo, dai salta veloce, ci stai anche tu. Ciao ciao bambini, alla prossima!